Monsignor Giorgio Battifora, popolarmente Don Batti, è stato un uomo e un sacerdote capace di cambiare radicalmente la propria vita per seguire una chiamata. Quella di Don Batti è stata una vocazione adulta, quando ormai il cammino sembrava tracciato. Diplomato ragioniere, impiegato in banca, la decisione di entrare in seminario per seguire la vocazione sacerdotale. Nel 1963 l'incontro nella sua città natale Santa Margherita Ligure con Don Giussani ed una nuova svolta vissuta insieme all'amico fraterno Don Pino de Bernardis, iniziare l'avventura del movimento di Comunione e Liberazione. L'ordinazione sacerdotale arriva 2 anni dopo, il 23 maggio del 1965, per mano del vescovo Francesco Marchesani. I primi impegni pastorali come parroco lo portano in diverse comunità del territorio. Prima parrocchia Verzi di Lorsica, viceparroco a Cicagna, poi a Verici, a Santa Margherita di Fossalupara, infine a San Paolo in Pila, prima di un'altra scelta radicale che lo porterà per 13 anni, dal 1988 al 2001, come sacerdote missionario Fidei Donum nella diocesi di Belo Horizonte in Brasile. Qui si instaurano dei legami solidissimi di amicizia, mai conclusi nemmeno col suo rientro in Italia. In occasione dell'80° compleanno di Don Batti, 3 sacerdoti brasiliani avevano partecipato alla festa organizzata a Santa Margherita Ligure. Ha lasciato sua terra e ha abitato in Brasile per evangelizzazione. Entonces è una persona che mostra per noi la grazia di donare sua vita per Cristo. Dal 2002 al 2009 è stato parroco a Santa Margherita di Caperana e direttore dell'ufficio missionario. In questa veste aveva collaborato con Teleradio Pace nella conduzione della rubrica Missione Mondo, prima di ritirarsi dalla pastorale attiva per ritornare nella sua città, Santa Margherita Ligure, dove ha continuato a collaborare con i parroci finché la salute glielo ha consentito nella celebrazione dell'Eucaristia e per le confessioni. Del suo cammino pastorale Don Batti portava nel cuore l'esperienza degli incontri e del farsi strumento di evangelizzazione. L'esperienza della fedeltà alla missione, della fedeltà all'umiltà, anche se è difficile, per essere servi inutili che il Signore può usare per il suo trionfo.